Il conto per favore Allora abbiamo due regaloni, uno zoppone, due porzioni cabacchio, una porpetta, mezzo vino Buonasera Buonasera architetto Siamo in otto, c'è posto? Per lei sempre, dottore Uniamo sti due tavoli Io ci vengo spessissimo Rustico ma genuino Vedrà come si mangia mia cara Qui si ritrovano antichi sapori che sembravano dimenticati Così sono le piole su da noi Oh, it's wonderful, I like, mi piace Sono già venuto qui con l'amico Indro Montanelli l'ultima volta che è venuto a Roma Ah, con Indro? Come no, ha detto che ci scriverà un articolo Con quella pena può scrivere quello che vuole Ah no, neppure il tulare I'll be in New York next week for two days You'd like my little dog, avvocato? Tu mi attesta, va bene? Mariana Grazie Ecco gli ordini architetto, che gli facciamo stasera? Per cominciare direi zuppone alla porcara per tutti Oh, zuppone alla porcara speciale Il vino della casa Ma è tutto dalla casa Un minestrone assai sofisticato ma delicato Da cucinare Ma va da via al culo Va da via al culo Va da via al culo Si tu o il tuo padre, se tuo padre è morto Non sciupate la roba Ciappa Ma che insiste pure Non sciupate la roba Siamo che piccolo ricordo del padre del sé bellisco. E' un caldo da parte. Cosa? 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 I don't know. Che succede? Il battuto. Fanno ancora il battuto per il soffritto come la mia povera mamma. Cosa? Cosa? Cura le tarcice. Faccio un schienadunzilla. E' come dei groppi. Sì. Oggi. Oggi. Cosa? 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 Mentre... Oggi? Io ti faccio il schienadunzilla, amica no? E io ti dirò uno di quelle robe che vada via il culo. Ti hai un dito in bocca, c'è un inculo che ti porta in giro come un manicotto. Ma si? Allora sai come faccio col manicotto? Ma vada via il culo va. Pace Pace Il tacchino Stanno ammazzando il tacchino ruspante Qui preparano tutto al momento Stacco la cervicola La rendi? La rendi eh Odiamo Oddio come è bruza Oddio come è bruza Non facci male l'hai avuto peco Ti impari a mettete con tipo come me Che si e gira i coglioni Dei ciega mieci come a te Oddio come è bruza Non ci vedo più Non ci vedo più Non ci vedo più Asciugate Asciugate con sta spugnetta Grazie Ma cos'è la trippa? Oh ma vada via Che? Ma mamma Lei cominci Ma Ti pulivo Zucco C'è Fumido E vaffanculo E vaffanculo thick Please серь Why don't you Guarda che faccio Rimettiti a meno la parrucca Oddio, è già la parrucca mia Non è andata Ma l'era del polipo prima Mamma mia, c'era E il polipo dove l'è? Cos'è che hanno ordinato di là? Otto stupponi alla porcana Ehi, è schifo E via Perché c'è una sporcazione Sotto è cattivo Ah, sono cattivo io? Sì Te sei cattivo No, sei te che non me vuoi bene Sì, no, non te voglio bene Me ne volessi te il bene come te ne voglio io Ah, perché io non te voglio bene? Dicchialo tu Voglio più bene io a lui o lui a me? Ma andate a fare buono E guadiamo se i clienti aspettano Eh, beh, su Mettile meglio Ste goncoline, mannaggia Beh, che c'è? Si va via così Eccolo Eccolo Finalmente, ho una fame dell'uma Che l'occhio vuole la sua bella Ah, che bontà I order mine without cheese Cento formaggio Eh, cento formaggio Buono, io qua ci ritorno Ecco a lei È un po' caro, ma ne vale la pena Questo che sarà? Non si chiedono i segreti del cuoco La fila del muoco Poi negli stessi Squisite dei ristoranti così Ah, ci mettono anche l'uva? You eat well, nero Per secondo cosa abbiamo? Ascolta, Ligo Olimo straccinato Cercetti e rifripa Olimo alla scarpara Sercisse frangolate E attento che c'è la mosca Non so come entrare Inguacchietto di spinaci Polpette col sugo maridato Fagioli alla porcareccia Baccala alla struscita Ci abbiamo tutto Olimo fa un benmixtio misto Faccio io Begirà